dimenticate, gente, quando oggi andrete alle urne, che un voto per Braccio di Ferro vuol dire un gelato gratis per tutti i vostri bambini. Prego, venite, venite da questa parte a prendere dei sigari in omaggio, gente. E poi abbiamo bisogno di elefanti più grossi nei nostri numerosi zoo. C'è solo un cane. Oh. Mi raccomando, ricordatevi del vostro vecchio amico Bluto oggi alle urne, amici. Un sigaro in più gratis per ogni voto che mi darete, ve lo prometto. E inoltre, amici, vi prometto che avrete in omaggio 2 barattoli di spinaci per ogni famiglia. In questo disco potrete ascoltare il mio curriculum e decidere di votarmi. Tu, sporco traditore, mi rubi anche gli elettori adesso? Pari voti per Braccio di Ferro e Bluto. La signorina Olivia non ha ancora deciso. La signorina Olivia è l'unica residente di Green County. Il suo voto deciderà il vincitore. Con questo voto vincerò! Ho deciso, ridipingerò la casa bianca in giallo canarino con finiture verdi. Fammi largo, ragazzo, non vedi che stai bloccando il traffico? Che guaio! Credo che non finirò mai questo lavoro! Salve, Miss Olivia, vorrei che votasse me per la presidenza. Se vuole un bell'uomo alla Casa Bianca, deve votare per me, bellezza. Ma come faccio? Non posso andare alle urne a votare finché non avrò tagliato tutta la legna per l'inverno. Presto detto e fatto, Miss Olivia. Quel voto è mio. Legna in arrivo! Adesso voterà per me? Veramente, il campo avrebbe bisogno d'essere arato. Ok, Miss Olivia. Il campo è arato. Adesso vado alle urne. Oh, mi stavo dimenticando. Quel fieno deve essere messo nel fienile. Le commissioni sono finite, Miss Olivia. Posso accompagnarla alle urne adesso? Oh, Braccio di Ferro, sei stato così bravo che ti darò il mio voto. Andiamo, bellezza, la porto a votare per me. Niente affatto, io non voterò mai per te. Oh, sì che lo farà. Thank you.
braccio di ferro? Già! Emozionato.